E voglio, ciao, benvenuti sul canale Super Alan, siamo qui oggi con un nuovo video e oggi ragazzi torna un altro vlog, ma soprattutto una nuovissima 24 ore. Ho visto che le ultime che ho caricato vi sono piaciute, infatti vi ringrazio per tutti i like e vi ricordo che se lasciate 12.000 mi piace sotto questo video vi porto la 100 panini challenge del McDonald's qui in Villa Elitz con tutti i componenti della villa. Voglio, ce ne saranno delle belle, anche perché mi ricordo una bella 100 alette di pollo del McDonald's e là ci siamo divertiti un sacco. Pensate in villa con la piscina o forse in piscina. Basta spoiler. Signori, vediamo un po'. Sono le 10:32 e quindi cosa si fa la mattina? Oltre a scacciare le mosche, che è assurdo, si fa colazione. Tati, buongiorno. Allora Tati, sto registrando una 24 ore molto particolare. Gli Elitz sono miei schiavi per 24 ore. Vabbè, devo fare. Che devi fare? È mattina, quindi mi prepari una bella colazione e sai dove me la porti? In piscina perché vado a prendere un po' il sole sul materassino. Va bene. Però Tati non dice niente. E giustamente che dice, la 24 ore è chiara. Mettiamo un po' di zucca giù, Nutella, quella che piace a lui. Piastremo bene prima. Vai a mettere un po' di caffè. Vabbè, tanto se mangia lui. Un po' di caffè. Ci sta. Ci sta, è innovativo. Magari buono, magari da domani me lo faccio così, Allora, siccome l'ho piastrato bene, mettiamo giusto un velo di Nutella. Lo dico un velo di Nutella, è un velo, ragazzi, guardate. Un velo di Nutella. Guarda qua, che bellezza. Giova! Guarda qua, sorpresa, impacchettato e poi succo all'ananas. Tra poco faceva cadere tutto. Ma vuoi che mai ha bagnato, mi ha più fazzoletto. Pure. Sì, Tati, non ti puoi dire manco di no. No, questo no. Perché? Ma questo non è il fazzoletto, un tovagliolo. Abbiamo la pezza per lavandere. In attesa che viene Tatino, mi metto solo al materassino. Ce l'ho fatto. Però non ti puoi, mo cosa vuoi che ti porto pure l'accappatoio, non ho capito, vieni qua, va. Guarda là, sta bagnando la colazione. C'è un ingrediente segreto, se lo azzecchi ti faccio anche il pranzo. Ho messo giusto un velo, Mamma mia. Ma dimmi cosa c'è, retrogusto. Sento solo la Nutella, come è buono, mamma mia, voglio. Non lo sente, ma lo sputo c'è, ragazzi. No, veramente? No, che schifo. Sto scherzando. No, l'ingrediente segreto, visto che non lo sai, è il caffè. No, voglio, venite più vicino, venite. Vi devo dedicare questo morso. È uno spettacolo, Ma buonissimo. Madre mia. Grazie, Tati. Succo. Enrico. Servizio in camera? No, è il contrario. Cioè? Tu oggi non puoi dirmi di no. Ah, dovevo essere uno yes man. Esatto, così come tutti gli altri Elitz. Ma a parte che stai facendo, stai vedendo solo senza solo. No, sto guardando la puntata di wrestling. Ah, ecco. Che devo fare da giù? Ho appena fatto colazione, dopo colazione che si fa? Se lava rientri. Vieni a lavare, dai! Come? Harry! What you talking about, man? Nelle altre challenge del genere, hai mai fatto una cosa del genere? No. E c'è sempre la prima volta, Harry! Oh, bello, sembra tipo quella delle pubblicità. Una smerdata, sì. Ah, tu prima metti l'acqua sopra e poi lavi? Sì. Ah, ok, proprio veloce? Sì, sì. No, più veloce. Questo è un ingrediente. Era paura di farti male. Non girati verso di me. Giova. Io spero che dopo ti scappi da cagare e devi chiamare qualcuno a lavarti il culo. Non mi farebbe molto ridere. Come cazzo entra l'acqua, Giova? Fermo tutto. Ah, la faccio. Allora voglio ringraziare Harry. Aspetta la parte dell'aereo qua. Dov'è Antonio? Antonio! Ah, sto andando. E voi? Quando faccio così, venire oggi. Perché? Oggi non mi puoi dire di no, anzi non mi potete dire di no, anche se oggi indossi una maglia diversa. No, se oggi ti senti un Napoli Criete. Oggi si gioca. No, fai parte degli Elitz.
anche sì. Oggi gli elizi non mi possono dire di no. Allora Andò, mi sto pisciando. Ah, appicciando, pensavo pisciando, giustissimo che badruano. Fino a un certo punto posso dire di Giovanni, senza... Andò, serve un po' di crema, ma devi spalmare tu però. Allora Andò, decidi tu, faccio decidere a te. Vuoi partire davanti o dietro? Partire dietro, no, parto dietro, perché partire avanti è pericoloso. Andò però. La sensazione, Giovanni? Pure il birricchio, Andò. Sì, ti devi proteggere. Ma non coso un barbiere, se non bagno. Ma quando mi sente? Basterà? Ah, vai, fa pasta e pizza, cango. Ma che è panna, prosciutto e mais. Spalmiamo, nenè. Andò, beh, mamma. Bello. Andò, io ti dirò di... mamma mia, Andò, mi hai letto nel pensiero, perché ieri te l'ho detto. Molto. Mamma mia, un bel massaggio. Mamma mia. Mamma mia, sta roba, sai come da... come suru. Ma non ti preoccupare, sarà chi mi fa la doccia. Anche? Oh, Andò, però, devo dire la verità, è una bella mano, A pezzettolo. Bella, delicata. I massaggi, ma qualcuno te l'ha insegnato? Sì, Gio, mio nonno faceva il massaggiatore del Napoli. Mamma mia. Belli. Uè, che mossa questa. Gio, che mi fa naturale, anche se... Dobbiamo passare avanti. Ma fa per forza annanzi. Andò però avanti mi sta accorto veramente. È un periodo particolare, quindi ogni tocco deve suscitare emozione. È una bomba lì. Che fa un po' da vaschetta, capito? La ricarica quindi. Che vuoi fare tu? Lo scorso settembre sono stato in Vietnam e mi hanno insegnato come mettono la crema. Come la mettono? La prima fa un po' lo spizzo centrale, un po'. Poi per spalmarla fanno tipo così. E praticamente fanno questa tecnica qua che aiuta i capillari ad aprirsi e assorbire meglio la crema sulla pelle. Poi invece sui due estremi dei capezzoli fanno tipo una cosa così e poi la mettono. Tutte e tu le conosci queste tecniche, vero? Due massaggiatori addirittura. Mamma mia. No, no! Non faccio nessuna tecnica. No, non ti preoccupare, non ho voglia. Ok, va bene. La tecnica indiana questa. Ecco bellezza. E che spettacolo. Ecco, con questo vi volevo dire che è ora di pranzo. Che ora sono, Om? 15:07. Un pranzo diciamo un po' allargato a livello di orario, ma mi scoccio di mangiare da solo, quindi qualcuno mi deve imboccare. Te la passo io la mozzarella. Va bene. La puoi mangiare? Sì, ho preso la pillola proprio per questo. Allora vai. Sì. Vieni, Giovanni. Oh, pure il prosciutto. E adesso tocca la mozzarella, no? Ma cos'è 24 ore? Quindi... Gli elizi sono miei schiavi, Simone. Meno male che non sono un elizio, quindi. Solo quando ti fa comodo, Imboccato... Tutta quanta, oh. No, da Andrea. Che stai facendo? Però che buona la mozzarella, Ma quanto è buona? Sembrava buona. La sedia! Il cacò contro voi! Il dato mio numero! E tu la mangi? No, ce lo dirà, vai. Bene, qui a terra, Ma perché devi asciugamano mia? Ma guarda seggia mia! Ci sta, guarda qui. Stai già bene. Magna! Posso asciugare un asciugamano? Posso asciugare un cucino? Non che c'è in bocca. Posso dire una cosa, penso a nome di tutti quanti. Buonissima mozzarella, grazie mille presidente. Applauso a presto! Un presidente! Comunque posso dire una cosa, Presidente. una considerazione, è più buono il prosciutto che la mozzarella. Veramente? Ma si vede, il prosciutto è assurdo. E possiamo dire, non è una sponsor come si chiama dove hai preso la mozzarella? Purtroppo si chiama Bisone a San Giorgio a Tremano. Non sono miei parenti, veramente, ve lo giuro. Signori, 18:30, sono sudatissimo perché abbiamo appena finito di registrare un video epico che poi vedrete sul canale. Però c'è una persona che è andata a riposare, che facciamo un po' la testa, veramente degli eliz, dovrebbe stare qua. E infatti, eccolo. Cremi che sei Muren.
Che voglia. Oggi è una giornata molto speciale per me. Tu cosa sei? Fammi dire. Leggo bene? Eliz? Oggi fai proprio a mio comodo. Sali sopra, sali. Vieni con me. Facciamo un qualcosa. Come ho visto la testata in diretta. Mi dispiace molto. Facciamo vedere dove ha urtato la testa. Questa da iniziare la prima volta è stato qua. E tracceremo perché si sa il cango. A fianco chi c'è sta a fianco a Pinetto? Un artigiano. No. La tenda. No. La cosa di spine. No. C'è la lavatrice. Prima volta la lavatrice di mia panna, già fatto la lavatrice. Non so, quindi io ho fatto una lavatrice. Magari metti buona, la roba che già devi amministrare il bodo, 4 volte. No, ogni giorno metto una cosa diversa, ci ho portato 6.000 cose perché non volevo fare la lavatrice. Ok, nelle mutande sì. Adesso vado a prendere i panni. Con una marea di mutande sporche. Ma che schifo. Allora, 2 e sono 3, un po', e sono 4, sono 5, allora 5 mutande. Ma tocca tu però, che non è più che male. No, la challenge è chiara. Ah no, 6 mutande. Grazie. Un lavaroba mia già, roba. Allora, facciamo un cotone 99 perché altrimenti facciamo un eco 20. Un eco 20 così a 20 gradi. Comunque veramente una delle challenge più belle di sempre. Io vi ricordo 12.000 mi piace sotto questo video, vi porto la 100 panni challenge qui in villa. Ore 21, abbiamo appena finito di registrare un altro video ed è l'ora della doccia. Ma chi me la deve fare, signore? Chi con me ha iniziato questa 24 ore? Guardatelo qui, si sposa a pennello. Tatino! E c'è ancora tu, cosa vuoi, un'altra cresta? Che vuoi? No. Cos'era stamattina? No, è orario della Fare doccia le prima di mangiare, mi fa doccia. E tu la fai a me dopo? No. Scusa, ma tu la devi fare a me, io a te non la faccio. Ma sai che però mi hai fatto venire un bel video in mente? Cioè? Napoli Creator Schiavi. No. Quanti like per questo video sul mio canale? No. Allora, la mia proposta ovviamente è di farla all'aperto. Guarda qua che vibes, che bellezza. Piscina che è una tavola. Guardate lì. Che panorama, i grilli. Mi devo solo spogliare e fare la doccia. Ah, però aspetta, una cosa, mi devo andare a prendere un asciugamano. Vedi? Primo che capita. dai. Aspetta, vedi, no, ci sta una del Napoli, che è quella di Andrea. Io sono della Juve se vuoi, No. Va benissimo questo. Allora, Tati, comincia a prendere bagno schiuma. Io mi comincio a spogliare. Doccia all'aperto. Ma i palle ti fa tu i palle. Non so, occhio. Se no chiami il tuo migliore amico. Allora, io ho un'idea, visto che pure lui fa parte di questa Chiamalo, sfida oggi. chiamalo. Andrea! Ah, non ci sto. Sta qua. Vieni. Ho avuto una bella idea. Vieni. Mi devo fare la doccia? All'aperto. E tutte e due insaponate. Secondo me è una bellissima Allora immagine. facciamo così, Andrea. Siccome sono bello alto, faccio i capelli. Tu No. qua sotto. Ma ci arriva i capelli. Vabbè, ma No, va giù. Allora, oppure ho un'altra idea. La doccia a 3. manca solo Rocco La Siffredi. doccia me la faccio, sì. Sì. Oh, io non mi lavo, io vi lavo a voi. Che non ti lavi? No. Che sei zozzuso. Mi lavo dopo. Ti arrabbiccato. Con la ragazza. Apri. Allora vogliamo fare no reaction qua sotto? O caldo freddo? Ma io a scatola lavare chiusa. tutte e due, non ho capito. Ma sicuro è freddo. Poi non lo so. Sta per cadere il no, è prodotto. no. Sta per No, cadere. è freddo, vai. Vieni qua. Aspetta, Intanto, vai. un po' di crema. Apri. No, vai, come ti andava? Faccio un reale. Due. Calda, Oh, è buona, vieni. buona. Vieni. Insaponaci! Ma perché tutte e due? Insaponami. Porca miseria, Sta uscendo fredda ora. me lo pago pure a me. Andrea, Chi sarebbe mai aspettata una scena del genere? Tutte e tre. mi sto schizzando. Aspetta, un po' di schiuma. Ma pago pure a me. Si condividono le cose, guarda qua. Ah, che ne ingappa a me, capito sporco, ingappa io. Oh, E che stai combinando? Bravo, Pego. Andrea, non ce n'è più. Oh, aspetta, sciacquami prima a me Aspetta, e poi gli cazzo. butti la schiuma sporca addosso a È lui. tutto schizzato. sono. E mo fa dolce. Proprio scena da, vabbè, non diciamo cosa. Ma non Il c'ha. bagno a un uomo. Oh, tutti scemi. No, non te Eia, lascio. che? Ma se tutto io sto facendo. Vabbè, oh Andre. Va, prima sottili tu. E Tati, perché mi metti sta cosa a capo? Tati, devo fare via. Tati!
Basta. Già c'ho 3 peli in testa. Ma c'è però una cosa, me lava tutti i piri. Ma lui, cazzo, tutto io da fare. Oh, mi ha detto chiama Fiusco e mi aiuta a lavarti. Tutto io sto facendo. Andrea, pulisci. No, me lava tutti i piri, hai mai usato oggi? Ho finito, basta. Ma io mi bagno, no Andrea, però non hai fatto niente, sei lavato. Lo spengo nel frattempo, vai. Guarda, di che si manca a me però, Vuoi anche tu? No, lavami poco qua. No, sì. Giuseppina. Chi manca da fare la sfida, aspetta? No, in realtà l'avete già fatta tutti quanti, no, però manca c'è la una... cena. Manca la cena. A cena ti farai servire, nel senso versare da bere e tagliare, che ne so, la crema, visto che c'è la piadina stasera, ti farai tagliare la piadina e ti fai pure imboccare. E invece io ho deciso un'altra cosa. Sono cioccolata. Sono cioccolata. Ci metto Coca-Cola. Sono amata. Se non ti piace. Cosa fai? Fatta la. Contento, Gio? Tanto sono contento perché guarda dove vi ho portati. Ci ha portato Andrea. Ci ha portato Andrea perché io non posso portare la macchina oggi, Andò. Lo so, ci hai fatto l'abitudine. Io sono Ermocio. Ricordi? No, mi sa non ero io. Ah, beh, sì. È che lei era Valentina. Valentina. Scusa. Allora, veniamo a noi, cara. Sì, prego. Innanzitutto sono Ermocio. no, sono 3 McFlurry all'Oreo. Sì? Allora a me, Andrea, mi fai una porzione di alette tipo... Aspetta, ma io già commandato. Fai 2 biscoff, dai. Con 50 centesimi in più li vuoi fare extra questi gelati? Già stiamo La a doppia 18. partitura? Già stiamo a 18 euro. Quando verrebbe nel caso? Considera sono 5 gelati, io aggiungo 50 centesimi. 2,50 2,50 ho detto prima io. Ok. Ma che era una speed? Sì, va bene. Allora facciamo, Andrea, il mio preferito. Facciamo un Big Mac. senza salsa. No, senza formaggio. Coca-Cola? Sì. E poi Andrea una porzione di alette di pollo. Ma che poi Andrea, pavo tu? Ma che pavi, Andrea, tu la pava oggi. Senza salsa, giusto? Già, rispondi tu, no? Senza sordo. Sì, senza salsa. Penso, basta ragazzi. Stai a 30 euro penso basta. Facciamo il face reveal ora. No, Andrea, oh. Bello rumore. Ando, grazie mille per stasera. Bravati, guidati, grazie Antonio. Signori, la patata probabilmente più lunga che abbia mai visto. Possibile ragazzi. Sono. Beckham. Bello però. Cosa c'è qui poi? Tra l'altro li ringrazio perché ho detto senza formaggio. Oh, ce l'hanno tolto, È il minimo. Grazie. Ci sta. Mamma mia. Vai. Buon appetito. Dove siamo? In una cucina? Sì, una cucina. Comunque, quando non paghi è tutto più buono. È la giornata più bella della mia vita. Purtroppo questa magnifica giornata in cui gli Elites dicevano solo sì per 24 ore è finita. Ho vissuto la giornata che avresti voluto vivere tu oggi. Elites ai miei piedi. Scrivetemi qui sotto nei commenti la scena che più vi ha fatto ridere in questa 24 ore. Devo essere sincero, una 24 ore in cui mi sono divertito tantissimo. Infatti mi sono fatto un sacco di risate. Spero vi siate divertiti anche voi a guardare il video. Se volete altre 24 ore, ovviamente fatemelo sapere qui sotto nei commenti. Consigliatemi altri video calcio e non di food, me lo vedo io. Detto questo, 12.000 mi piace, 100 panini del Mac Challenge in villa con tutti quanti. Quindi impegnatevi, lasciate un bel mi piace, un commento, iscrivetevi al canale a tutti quelli in collaborazione e noi ci vediamo in un prossimo video. E you. Ciao! Facciamo vedere la mezza a Just Tenere, i mutanti chi sta a Just Tenere, non ci posso credere, ma...